5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 5, sudosso per la sinistra, in destra 3 meno, 10, sudosso, bidone, sinistra 4, corta, continua, 4 meno, mossa, scarica, 10, destra 5 meno, sinistra 3 meno, corta, destra 3 meno, meno, chiude, sinistra 4 veloce, chiude, 3, corta, destra 5, lunga, mossa, frenerà il tornatone, sinistro gira, destra 5, corta, in mossa, sinistra 4, corta, taglia, destra 3 meno, meno, virtù e chicane, frenerà, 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 più, in sinistra 5 meno, corta, mossa, 10, non tagliare, destra 4 meno, meno, corta, sinistra 4 meno, corta, per la destra, sinistra, vuoto, destra 2 meno, meno, 10, mossa in frenata, ultimo rovescio, destra 3 meno, corta, sinistra 4, zebra, chiude, 3, corta, continua, 3 più, per la destra, sinistra 5 meno, frena tanto dentro, tornatino, destro, leva, 10, non tagliare, sinistra 2 meno, chiude, destra 3, in Biri, sinistra 3, in rail, sinistra 3 meno, meno, vai, in destra 4 veloce, in frena rail, sinistra 3, continua 4, destra 5, lascia, Biri, diventa 4 meno, corta, vai, 10, destra 3 meno, per, sinistra 3 meno, meno, tieni, destra 4 lunghina, mossa, vai, 20 mossi, Rai, ritarda, sinistra 3 lunga, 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 gira, per, per la destra, sinistra e destra, 20 destri mossi, destra 5 meno, corta, 5 meno, corta, sinistra 4, occhio, frena tanto, destra 2, sinistra 3 più, corta, su, dosso, destra 4, corta, dentro, tornate, sinistro, leva, continua 3, destra 3 meno, vai, per, sinistra 3 meno, tieni, destra 3 meno, meno, sinistra 4, giallo, chiude, 3, corta, destra 2, gira, tieni, sinistra 3 meno, meno, chiude, 10, virtuosicano, vai, sinistra 4, veloce, per, frena, destra 3 meno, meno, chiude, vai, dai, 20, sinistra 3 meno, meno, 10, pela sinistra, destra 4 più, corta, pela sinistra, destra 4 veloce, pela sinistra, addosso, dritto, salta, fine, nulla, grazie. Grazie a tutti.